Said I'd be gone by five, but it's sunrise and I'm still in your bed. Good night, you sleep means goodbye. Me replaying memories in my head. Look at you, look at you, look what you made me do. How do you figure my every move? Who are you, who are you? You look so familiar. I know you, baby, I know the truth. We got way too much in common. Posso forse fare? La sposa non la veste la mamma. Mamma si offende se non mi veste lei. Addirittura, ma le zie vestono, vero? Non stops you from trying. E poi to lose the love. Camicia da notte. Find e vesta nella camicia di sotto letto, devo portare via. You left my side, 'cause mother lets you run and hide. And non ho ancora chiesto a nessuno di prendere gli occhi, di fare quello che cry. E mi sono messa adesso. Let me out of this cage. Devo servirsi di un fiocco. La metto sulla macchina. Let me sing to old age before I'm done. Let me shout to the skies that I'm too young to die. And that fate will never stop me from trying. Prima di iniziare con Rito Civile, voglio ringraziarvi per aver scelto Taormina e un augurio particolare viene dalla nostra amministrazione comunale, anche il mio augurio per voi, in particolare siete una bellissima coppia, vi auguro tanta felicità, tanta serenità e lunga vita insieme, ok? Grazie. Auguri. Lei è il signor Di Domenico Antonio? Sì. Lei è la signorina Venuti Elena? Sì. E siete qui comparsi per la celebrazione del vostro matrimonio? Sì. Sì. Per dovere di ufficio vi do lettura degli articoli che regolano i diritti e doveri che nascono dal matrimonio. Articolo 143. Diritti e doveri reciproci dei coniugi. Con il matrimonio il marito e la moglie acquistano gli stessi diritti e assumono i medesimi doveri. Articolo 144. Indirizzo della vita familiare e residenza della famiglia. I coniugi concordano tra loro l'indirizzo della vita familiare e fissano la residenza della famiglia secondo le esigenze di entrambi e quelli preminenti della famiglia stessa. Articolo 147. Doveri verso i figli. Il matrimonio impone ad ambedue i coniugi l'obbligo di mantenere, istruire, educare e assistere moralmente i figli nel rispetto delle loro capacità, inclinazioni naturali e aspirazioni. Lei, signor Di Domenico Antonio, intende prendere per moglie la qui presente Venuti Elena? Sì. Lei, signorina Venuti Elena, intende prendere per marito il qui presente Di Domenico Antonio? Sì. I testimoni hanno udito? Sì. In seguito alle risposte affermative,
In nome della legge dichiaro che il signor De Domenico Antonio e la signora Venuti Elena sono uniti in matrimonio. Oggi 1 del mese di luglio dell'anno 2016, alle ore 17:30, nella casa comunale Palazzo Duchi di Santo Stefano, in una sala aperta al pubblico, avanti a me Antonia Raneri, ufficiale dello Stato Civile del Comune di Taormina, per delegazione avuta, sono personalmente comparsi De Domenico Antonio, nato in Messina il 5 marzo 84, residente in Brugherio, di cittadinanza italiana. E Venuti Elena, nata in Ancona il 25 novembre 1985, residente in Brugherio, di cittadinanza italiana, i quali, conformemente alla richiesta fattami dall'ufficiale dello Stato Civile del Comune di Brugherio, in data 12 maggio 2016, qui di seguito trascritta, mi chiedono di essere uniti in matrimonio. Quindi ho domandato allo sposo se intende prendere in moglie la qui presente Venuti Elena, e a questa se intende prendere in marito il qui presente De Domenico Antonio. Ed avendomi ciascuno risposto affermativamente, a piena intelligenza, anche dei testimoni sotto indicati, ho dichiarato che i medesimi sono uniti in matrimonio. A questo atto sono stati presenti quali testimoni: De Domenico Giacomo, nato in Messina il 23 luglio 81, residente in Argenta. E Venuti Giulia, nata in Cirié il 3 giugno 1988, residente in San Maurizio Cavanese. Vi auguro con tutto il cuore una lunga vita insieme. Auguri, ragazzi. Grazie. Grazie. Toi le ciel et nos hymnes éternels. Here we are, l'aube de nos dernières trans. Laisse un peu dimanche. Here we are, je t'emmène une dernière fois suivre cette lumière qui ne s'éteint. Something rising fine, we thought we
begins. You speak and I hear violins. It's magic. Well, the stars desert the skies and rush to nestle in your eyes. It's magic. Without a golden wand or mystic charms, ooh, fantastic things begin when I'm in your arms. When we walk hand in hand, the world becomes a wonderland. It's magic. Well, how else can I explain those rainbows when there is no rain? It's magic. Why do I tell myself these things that happen are all really true? When in my heart I know the magic is my love for you. Found the man of my dreams. Now it seems this is how the story ends. He's going to turn me down and say, can't we be friends? I thought for once it couldn't go wrong. Not for long, I can see the way this ends. He's going to turn me down and say, can't we be friends? Cari Antonio e Elena, innanzitutto vi ringraziamo per averci dato l'opportunità di spendere qualche parola in un momento così importante della vostra vita. Da quella lontana estate del 2007 ne è passata di acqua sotto i ponti. Eppure, ogni volta che vi vediamo, riconosciamo nei vostri occhi la passione e la spontaneità di quei momenti, quando eravate poco più che ragazzi. Il vostro amore ha raggiunto un ulteriore livello di maturità e solidità che vi porta a vivere questa splendida favola insieme a tutti noi, che ne siamo testimoni e che tra qualche anno ci ritroveremo a raccontarne gli aneddoti e retroscena. I nostri più affettuosi auguri e che Dio riempia di benedizioni il vostro sogno. Grazie a tutti. Non con meno affetto, con meno cuore di quanto ha detto Giacomo, anche io volevo fare un augurio che parte da me ma che vada assolutamente agli sposi, a tutti quanti noi che siamo qui. Grazie di averci invitato, grazie di essere quello che siete, veramente una coppia stupenda. I should have seen the signal to stop. What a flop, this is how the story ends. I let him turn me. Che ne dire?
io l'accanto a te, a dispetto di ogni logica. Ti stupiresti di trovarti all'improvviso in verità un'emozione sconosciuta al cuore, evitando la fatica e il pericolo. Non ti sorprende se anche uno come me sembri un po' troppo romantico. Metto a ferro e fuoco il mondo intero per averti ancora accanto. Metto a ferro e fuoco.